festa di San Gennaro 19 settembre 2021 datene zucchero a velo, zucchero filato le bancarelle di Torrone e di Moselle mi sa tutto che la gente si fumarono già già un'altra bancarella di zucchero filato tra poco arriveremo al Duomo di San Gennaro chissà se sarà anch'esso nero di gente le bancarelle guardate una cosa lucidiana mai state così tante con un sangue sciolto di San Gennaro. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Una folla pazzesca, come ben potete vedere, imbarba a tutte le regole anti-covid. Non credevo di trovare bancarelle. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.